sì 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 passo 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 obiettivo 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 prendere in prestito obiettivo obiettivo coppia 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 azienda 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 spingere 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 introdurre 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 Passo. Obiettivo. Obiettivo. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Giapponese. Giapponese. Coppia. Coppia. Filato. Filato. Azienda. Azienda. Spingere. Spingere. Introdurre. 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 Circo. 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 I soldi. I soldi. I soldi. I soldi. Sbucciare. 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 Senza. Senza. senza senza prezioso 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 niente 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 sposare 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 fallimento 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 spazio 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 ombrello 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 circo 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 i soldi i soldi sbucciare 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 senza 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 prezioso prezioso ombrello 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 Spazio Ombrello Dare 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 Chiodo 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 Favore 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 Dormire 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 Prendere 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 Privato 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 Congratulazione Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Accanto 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 Mal di denti Mal di denti Mal di denti Mal di denti Dare Dare Chiodo Chiodo Favore Favore Dormire Dormire Prendere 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 Privato Privato Congratulazione Congratulazione Cartone animato Cartone animato Accanto Accanto Mal di denti Mal di denti Mal di testa Mal di testa Mal di testa Hanke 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 Soffio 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 Immagine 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 Viaggio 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 Contanti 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 Limite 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 Imbarazzato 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 Contro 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 Trattamento Contro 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 Viaggine Contanti Limite Imbarazzato Contro Contro Causa Perdono Perdona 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 Guida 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 Lupo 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 Accedere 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 Disco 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 Ruvido Ruvido Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Cuidere Mostrare Mostrare Nervoso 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 Lacrima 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 Accedere il quarto Sende Il quarto Questa Accedere Disco Ruvido Il quarto Mostrare Nervoso Lacrima Famoso Famoso Corretta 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 A voce alta A voce alta A voce alta Paio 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 Ristabilire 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 Abbraccio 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 Serratura Serratura Pure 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 Cerco Cerchio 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 Storia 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 Famoso Famoso Corretta Corretta A voce alta A voce alta Paio Paio Ristabilire Ristabilire Abbraccio Abbraccio Serratura Serratura Pure Pure Cerchio Cerchio Storia Storia A buon mercato A buon mercato Impourito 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 Male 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 aspro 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 in giro in giro in giro in giro stagno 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 mercato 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 chiaramente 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 marmellata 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 insegnare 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato impaurito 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 male male aspro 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 in giro in giro in giro stagno stagno mercato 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 chiaramente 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 marmellata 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 insegnare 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 poesia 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 macchina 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 importante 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 costruire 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 Rifiuto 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 Meravigliarsi Mente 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 Coraggio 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 Cartello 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 Misurare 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 Poesia Poesia Macchina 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 Importante Importante Costruire Costruire Rifiuti Mente Rifiuto Meravigliarsi Mente Mente Coraggio Coraggio Cartello Cartello Misurare Misurare Altro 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 Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Dividere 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 Ricco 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 spesso febbre stanco stanco utile utile linea zig zag prestare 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 altro altro attraversamento pedonale attraversamento pedonale dividere dividere ricco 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 stanco stanco utile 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 linea zig zag linea zig zag linea zig zag ervice prestare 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 celebrare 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 mai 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 deve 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 ragno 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 film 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 miracolo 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 esprimere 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 vaso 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 questo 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 paura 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 celebrare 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 mai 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 i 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 Polpo Xilofono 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 Pellacanestro Pellacanestro Allievo Allievo Tirare Tirare Sembrare Sembrare Ritorno Ritorno Pacco Pacco Poteva Poteva Soggetto Soggetto Polpo Polpo Xilofono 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 Calma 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 Palestra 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 Assistere assistere stazione lingua conservare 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 discutere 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 generalmente generalmente continua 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 apprezzare apprezzare calma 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 palestra palestra assistere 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 stazione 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 lingua lingua conservare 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 palestra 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 sc prototypes attualmente to Tra, al di fuori, al di fuori, al di fuori. Polvere Olio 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 Presto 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 Tutti e due Pavimento Pavimento Aumentare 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 Tra, tra, al di fuori, al di fuori. Aumentare Polvere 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 vasto tesoro tutti e due simpatico simpatico contenere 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 durante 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 luminosa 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 due volte due volte due volte spiegare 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 vincitore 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 nulla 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 ancora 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 tranne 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 simpatico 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 contenere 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 durante durante nei luminosa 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 vincitore nulla ancora trane trane fortunato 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 di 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 cura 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 dolce dolce maleducato rosa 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 qualcosa qualcosa giornale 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 rosa l heter ragazze rosa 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 cucina fortunato di cura cura dolce dolce maleducato rosa qualcosa qualcosa giornale giornale starnuto irritato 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 zona pilota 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 dentro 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 scacchi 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 velocemente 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 abitudine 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 undicesimo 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 indossare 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 starnuto irritato irritato zona zona pilota pilota dentro dentro scacchi scacchi velocemente velocemente abitudine abitudine undicesimo undicesimo indossare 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 dentifricio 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 Scalata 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 Primo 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 Splendere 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 Loro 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 Seguire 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 Noioso Drogheria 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 Fissare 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 Presto Ego Presto Presto Presto. Dentifricio. Dentifricio. Scalata. Scalata. Primo. Primo. Splendere. Splendere. Loro. Loro. Seguire. Seguire. Noioso. Noioso. Drogheria. Drogheria. Fissare. Fissare. Presto. Presto. Primestre. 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 Delizioso. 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 Ingegnare. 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 Certo. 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 Forma. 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Francese. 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 Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Mordere. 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 Università. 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 Trimestre. Trimestre. Delizioso. Delizioso. Ingegnare. Ingegnare. Certo. Certo. Forma. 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 Che cosa? Che cosa? Francese. Francese. Stare in piedi. Stare in piedi. Mordere. Mordere. Università. Università. Siopero. Ciopero. Sciopero. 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 Grotta. Grotta. Grotta Raccontare Raccontare Grido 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 Saldi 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 Già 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 Movimento Movimento Passatempo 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 Dizionario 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 Contare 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 Sciopero Sciopero Grotta Grotta Raccontare Grido Saldi Saldi Già Movimento Movimento Passatempo Passatempo Dizionario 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 Contare Contare Rotolo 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 Mossa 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 Ulteriore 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 Confuso Confuso Castello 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 Bolla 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 Medicina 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 Gattino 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 Coca Cola Coca Cola Coca Cola Coca Cola Lavanderia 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 Rotolo Rotolo Mossa Mossa Ulteriore Ulteriore Confuso Confuso Castello Castello Bolla Boh Bolla Bolla Medicina Medicina Gattino Gattino Coca Cola Lavanderia Lavanderia Raccogliere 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 Momento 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 Magnete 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 Anche se Anche se Anche se Anche se Parecchi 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 Da qualche parte Da qualche parte Fiducia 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 Regalo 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 Timido reopening timido timid timido timido tool raccogliere raccogliere momento momento magnete magnete anche se anche se parecchi parecchi da qualche parte da qualche parte fiducia fiducia potrebbe potrebbe regalo regalo timido timido persona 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 buio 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 vero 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 buio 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 rompere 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 mal di stomaco genitori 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 sangue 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 genitori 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 — genitori venitori con te mal di di genitori genitori in genitori Mal di stomaco. Mal di stomaco. Genitori. Genitori. Sangue. Sangue. Intelligente. Intelligente. Settimo. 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 Pigro. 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 Nascondere. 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 Ottavo. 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 Moderno. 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 Minuscolo. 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 Stupido. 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 Data. Data. Grado. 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 Condanna. Frase. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Settimo. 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 Pigro. Pigro. Nascondere. Nascondere. Ottavo. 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 Moderno. Moderno. Minuscolo. Minuscolo. Stupido. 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 Data. Data. Grado. Grado. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Lotto. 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 Ignorare. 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 Ignorare Diverso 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 Spiagge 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 Corona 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 Pezzo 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 Conoscere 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 Citare Da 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 Natale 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 Lotto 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 Ignorare Ignorare Diverso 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 Spiagge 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 Conoscere Corona Citare Citare Da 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 Natale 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 Marzo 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 Cittadina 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 Pensare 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 giro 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 quotidiano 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 capace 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 tradizionale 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 salta Salta. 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 Copia. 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 Maniglia. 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 Marzo. Marzo. Cittadina. Cittadina. Pensare. Pensare. Giro. Giro. Quotidiano. Quotidiano. Capace. Capace. Tradizionale. Tradizionale. Salta. Salta. Copia. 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 Maniglia. Maniglia. Creare. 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 portare perficionare vacanza piatto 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 interessante interessante arrabbiato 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 taglia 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 leggere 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 creare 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 portare perfeccionare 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 pochette piatto rile interessante Leggere Leggere Dolori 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 Avviso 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 Cravatta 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 Vario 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 Trova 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 Tavolo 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 Bisogno Comico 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 Pericoloso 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 Capire Dolore Dolore Avviso Avviso Cravatta Cravatta Vario Trova Trova Tavolo Tavolo Bisogno Bisogno Comico Comico Pericoloso Capire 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 Capitale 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 Significare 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 Appena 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 Fornitura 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 Per favore Per favore Per favore Per favore Villaggio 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 Un altro Un altro Un altro Un altro Un altro Fra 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 Palazzo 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 Capitale Capitale Significare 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 Appena Appena Calica Facağım Fornitura Guardi Plambare Guardi Un altro. Fra. Fra. Palazzo. Palazzo. Aderire. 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 Noi. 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 Bene. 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 Volontà. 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 Vela. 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 Metà. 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 Incontro. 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 Riempire. riempire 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 insetto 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 bloccare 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 aderire aderire noi noi bene bene volontà volontà vela vela metà metà incontro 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 riempire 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 bloccare bloccare progettista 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 Diffusione Diffusione Servire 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 Cioccolato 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 Erba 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 Pratica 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 Doppio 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 Discorso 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 Liscio Liscio Progettista Progettista Signore Signore Diffusione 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 Servire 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 Cioccolato Cioccolato Erba Erba Pratica Pratica Doppio Doppio Discorso Discorso Corsa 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 Sopra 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 Roccia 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 Dovere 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 Diffronte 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 Martello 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 Amichevole Amichevole Ogni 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 Secondo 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Corsa Corsa Sopra Sopra Roccia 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 Dovere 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 Di fronte Di fronte Martello Martello Amichevole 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 Ogni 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 Secondo Secondo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Condividere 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 LINGUAGIO STRANIERO SEDERSI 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 DIETRO A DIETRO A DIETRO A DIETRO A MAGGIORPARTE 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 QUALE MORTO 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 QUALE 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 UNA VOLTA O O O O Condividere Condividere Linguaggio Linguaggio Straniero Sedersi Sedersi Dietro a Dietro a Maggior parte Maggior parte Morto Morto Quale Quale Una volta Una volta O O Ja Salvare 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 Solo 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 Ottenere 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 Comunque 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 Metallo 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 Affamato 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 Tonno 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 Sentire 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 Crescere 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 Salvare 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 Solo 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 Ottenere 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 Comunque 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 Metallo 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 Affamato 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 Tonno Tonno Sentire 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 Incidente Incidente Crescere Crescere taxi attento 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 attraverso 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 fuga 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 aspettarsi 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 dinosauro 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 pesante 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 desiderio Decidario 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 Perchè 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 Vista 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 Taxi Taxi Attento Attento Attraverso Attraverso Fuga Fuga Aspettarsi Aspettarsi Dinosauro Dinosauro Pesante Pesante Desiderio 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 Perchè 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 Vista Vista Ambulanza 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 Scienza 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 Corto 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 Gara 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 Credere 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 Differenza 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 Lamentarsi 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 Linea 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 Volere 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 Perdere perdere ambulanza scienza corto gara credere differenza differenza lamentarsi linea volere volere perdere perdere strano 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 preferito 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 pazzo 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 bagno solitario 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 costa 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 club class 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 qualunque qualunque passato passato scegliere scegliere strano preferito pazzo pazzo bagno solitario costa costa classe classe qualunque qualunque passato passato scegliere scegliere diplomato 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 pettine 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 dimenticare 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 Dove? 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 Museo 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 Ordine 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 Colpa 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 Meglio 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 Salato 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 Terribile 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 Diplomato Diplomato Pettine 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 Dimenticare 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 Dove? Dove? Nese Museo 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 thankful Nunca Ordine Colpa Colpa Meglio Meglio Salato Salato Terribile Terribile Secolo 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 Patata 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 Pubblico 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 preferire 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 aspettare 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 giovane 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 maniera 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 nessuno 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 generale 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 appartenere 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 secolo secolo patata patata pubblico pubblico preferire preferire aspettare aspettare giovane giovane maniera maniera nessuno nessuno generale generale appartenere appartenere proprio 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 campo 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 box box auto box auto box auto box auto pace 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 po pace po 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 Confortevole Suolo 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 Sesto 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 Fazzoletto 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 Fretta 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 Popolare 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 Proprio Proprio Campo Campo Box Box Auto Box Auto Pace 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 Comfortevole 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 Fazzoletto Fretta Fretta Popolare Popolare Perdonare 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 Sacco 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 Ladro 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 Cinese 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 Scogliattolo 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 Difficile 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 Gettare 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 Disegnare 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 Entrata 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 Sabbia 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 Perdonare Sacco Sacco Ladro Ladro Cinese Cinese Scogliattolo Scogliattolo Difficile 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 Gettare Gettare Disegnare Disegnare Entrata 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 Sabbia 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 Lavoro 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 Amaro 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 Paradiso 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 Elicottero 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 Intelligente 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 Diventare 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 Scambio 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 Così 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 Premio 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 Lavoro Lavoro Amaro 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 Ascolta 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 Paradiso Paradiso Elicottero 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 Così. Premio. Premio. Rispetto. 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 Abbastanza. Di chi? Di chi? Vita. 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 Spazzare. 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 Odiare. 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 Gusto. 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 Guadagno. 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 Colla. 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 Insieme. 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 Rispetto. Rispetto. Abbastanza. Abbastanza. Di chi? Di chi? Vita. Vita. Spazzare. Spazzare. Odiare. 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 Gusto. Gusto. Guadagno. Guadagno Colla Colla Insieme Insieme Trascorrere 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 Avventura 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 Silenzioso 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 Capitano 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 Angelo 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 Caro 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 Posare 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 passaggio parete parete oceano oceano trascorrere avventura silenzioso capitano capitano angelo caro posare posare passaggio passaggio parete parete oceano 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 teatro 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 questi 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 l'agro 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 ospedale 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 mezzo scusarsi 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 programma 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 soledale oceano oceano e l'agro oceano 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 Lago Ospedale Ospedale Mezzo Mezzo Scusarsi Scusarsi Mensola Mensola Programma Programma Permettere Permettere Come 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 Frustrare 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 Globo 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 Isola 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 Riparazione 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 Eccitare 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 Pulito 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 Genere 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 Tosse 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 Escursioni Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni Escursioni a piedi Come Come Frustrare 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 Globo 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 Isola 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 Riparazione Riparazione Eccitare Eccitare Tosse Pulito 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 Genere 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 Tosse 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 Escursioni a piedi Escursioni a piedi Tosse Ami Fui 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 Grazie a tutti